Il Natale si avvicina e sotto l'albero le formazioni dilettantistiche nostrane sperano di trovare punti importanti questa domenica per evitare di farsi andare di traverso il panettone delle feste. In Serie D il Cartigliano, dopo 2 sconfitte consecutive, proverà a riprendere la sua marcia contro il Caldiero, in casa. Scalpitano i nuovi acquisti Cacciotti, Camparmò e Benucci, ma mister Alessandro Ferronato non dovrebbe stravolgere più di tanto il suo 11 abituale. Il Campodarsego gioca il big match di giornata contro il Mestre. La Luparense invece cerca conferme allo stadio Casè contro l'Union Feltre in una domenica di festa con il settore giovanile, Babbo Natale e una mostra di disegni sul grande calcio veneto. In promozione occhi puntati su Rosatezze e Marosticense Unione La Rocca Altavilla. Il 22 dicembre si recupera il turno non giocato causa maltempo, poi chiuderà il mercato e si tornerà in campo il 5 gennaio.